Sinta quanto Pino Coppola qui a San Pagliano per l'accensione delle luminarie. Grazie, grazie a voi, una bella ferata di festa, la leggera di Mabolà, la ferita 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 di Mabolà. Abbiamo il po' di freddare per l'ampolo, molto bello, una bella festa in Sibili, una bella festa. C'è anche il liceo Grandi che suonerà. Grazie a voi della presenza e tanti obiettivi.